È il terzo in un mese, il terzo. È una situazione insostenibile, ingestibile, non ce la faccio più. Fuori città, esasperato, il titolare del ristorante Amelia Romana Luca Serpente scopre il terzo tentativo di furto nel suo locale alle porte di via Giustizia a Mestre. I vandali hanno tentato di scardinare il magazzino del locale per cercare di entrare e rubare, senza però riuscirci ma provocando solo danni. Non è solo il danno, adesso hanno cercato di entrare da una parte interna del ristorante che non è allarmata, quindi un magazzino adiacente, dovrò spendere altri soldi per mettere in sicurezza anche questa porta. Dovrò mettere delle telecamere anche esterne, degli infrarossi, non so più cosa fare. Solo pochi giorni fa il titolare della carrozzeria poco distante dal ristorante aveva denunciato ai nostri microfoni l'ennesimo atto vandalico, chiedendo ancora una volta un presidio fisso e annunciando di essere disposto a bloccare via Milanese in segno di protesta, posizione condivisa anche da Serpente. Io dico ancora di più, se è possibile di pagarci una polizia privata, qualcuno magari ci venga incontro anche il comune a questo punto qua, se non ha le risorse da darci con un presidio fisso, quantomeno ci dia la possibilità di poterci difendere da soli e ci dia la possibilità di intervenire con una polizia privata che abbia dei compiti ben precisi. Il presidio fisso è l'unica soluzione per dissuadere queste persone.